A mamma mia, va, vai. Mamma mia. Gonzalez, Gonzalez, Gonzalez. Che s'ha mangiato questo? Zamf Babis che sarò la gooia Anche a culonna, Ufa, si Ehi, Thomas Gale ma che cosa fa? ah no, Nicola non si è mangiato il cuore ma non mi ha fatto bene tu stratega, ammazzia e Nicola è la mia ammazzia, ammazzia chi le ha ragione, stratega? e famiglia, ma non mi ha fatto ma non mi ha fatto in mangiare io a dormire ah no, su che quattro pomeriggi che uscite? che fai? ma tu fai tu stratega mi ha fatto fare ma sta bolletta è buona ma non mi ha fatto a questo ma basta non mi avevo fatto ma la mammezza ah no, dopo la mammezza e tu? con tante macchie stupendo la chiena è merda ah no? hai giusto? che bu? ma cazzo? ma a me ma non fai non male che vieni sto dormendo tu non mi ha scazzato il tuo pazzo hai capito o no? non sono pocati quando la mamme non mettono la tracciate per il pazzo eh no, la tracciate questa è buona no ah